Uso un traduttore automatico per i sottotitoli e mi scuso per eventuali errori. Ciao Pupi. Buongiorno a tutte care amiche e cari amici da casetta, dalla nostra casetta in campagna. Accomodati pure. Ok. Grazie per essere qui anche oggi insieme a noi. Il bel tempo nel weekend aveva le ore contate e così noi in questi giorni abbiamo goduto di questi momenti qua nel nostro loggiato. E così anche quest'anno abbiamo iniziato a godere di questi momenti in questo spazio. In questi giorni mi sono recata nuovamente in paese e ho acquistato questi 2 vasi di fiori. È un negozietto molto carino e ha veramente tanti fiori, perciò ne ho approfittato anche questi giorni di acquistarne altri 2 vasetti. Che profumo che emana la lavanda. Per il momento la lascerò in vaso e mi piacerebbe piantarla anche a terra. Perciò, cari amiche, approfitto per chiedervi anche dei consigli se qualcuna di voi ha questa pianta di lavanda e come la tiene in vaso o a terra, perché non so esattamente cosa fare. E viste le previsioni approfitto per andare nel vialetto di casa per tagliare alcuni rami che strisciano sopra la nostra autovettura all'ingresso del vialetto. In questo periodo dell'anno lo adoro, diventa un tunnel tutto verde. Per me è sempre uno spettacolo meraviglioso. E anche questa, purtroppo.
perfetto. Quella sera, dopo tanti giorni, era l'ultima serata di bel tempo, prima che ritornasse la pioggia, o meglio che si interrompesse la primavera. D'altronde siamo solo ancora ad aprile. E così come hanno promesso le previsioni del tempo, è arrivato tanto vento ed è tornata anche la pioggia. E così questa mattina mi sono alzata così e volevo iniziare anche il cucito e ho pensato di usufruire di questo spazio che amo tantissimo per iniziare il cucito degli abiti vittoriani. In tarda mattinata non pioveva e ho pensato di iniziare il cucito proprio in questo spazio che amo tanto, che è sempre dedicato alla nostra grandeggiata e agli abiti vittoriani. Adesso inizierò ad estrapolare il cartamodello da queste riviste, il Burda, ve lo ricordate? Chi ha avuto modo di usarlo? Fatemelo sapere qui sotto nei commenti. Io di queste riviste ne ho veramente, ma veramente tantissime. Da ragazza non vedevo l'ora che uscisse il nuovo numero, era una rivista che usciva ogni mese, perciò ne ho collezionate veramente tanto. Da ragazza, e dico da ragazza perché avevo 20 anni quando ho iniziato a cucirmi tutti i vestiti da sola e con questi cartamodelli, scusate, ricavavo sempre la taglia, oscillava più o meno dalla taglia 36 alla 38. Quest'oggi sto estrapolando da questi cartamodelli la taglia 40. Perciò di questo vestito mi servirà la parte superiore e anche questa giacca che la modificherò per dargli più un aspetto in stile vittoriano, ecco. Nel momento era riuscito anche il sole, ma ecco qua che poi mi sono portata avanti, ho estrapolato i cartamodelli che mi servivano e adesso inizierò proprio dalla giacca con questa stoffa con motivi floreali. Iniziamo dalla giacca.
Quest'anno è la prima volta che scelgo per questi abiti un motivo floreale, perciò non vedo l'ora di capire cosa ne verrà fuori. Oggi vedremo insieme la base dell'abito, che poi andrà decorato con tanti pizzi che adesso vi mostrerò. E come ho già raccontato nei video precedenti, i nostri abiti saranno, per questo che ho tra le mani, sarà un abito da passeggiato da pomeriggio, perciò ora vedremo insieme come inizia a prendere forma la giacca. In tardo 800 usavano anche le maniche a sbuffo, si portavano anche quelle strette come le avrò io, perché le maniche a sbuffo non mi piace come stanno su di me, anche perché comunque essendo cicciotta non mi dona tantissimo. Diciamo che in questo momento si inizia a vedere qualcosa. Ho iniziato anche a tagliare la gonna e perciò quest'anno non avrò una gonna molto ampia come l'anno scorso, che portavo anche la crinolina con i cerchi, ma quest'anno porterò un abito molto più stretto come si portava in tardo 800, perché le crinoline in tardo 800 erano già andate via, no, erano perlomeno, scusate, passate già di moda, e così si iniziavano a portare delle gonne meno ampie, con una silhouette che poi vedremo nei prossimi video. Ma ecco qua le decorazioni che utilizzerò per l'abito con questo motivo floreale, e guardate che meraviglia questo pizzo, è veramente bellissimo. E avrò tanto anche di queste roselline che ho trovato pronte. Di solito me le preparo io fatte a mano, ma queste sono veramente tanto carine, e quindi saranno un po', ne farò anche io, e quindi saranno diciamo la mia idea è di creare nell'abito delle cascate di fiori, ecco. Ma adesso vedremo cosa ne verrà fuori. Lo vedremo cammin facendo. E così è ricominciato a piovere, e nonostante tutto gli uccellini cantano belli che gioiosi. Era già pomeriggio inoltrato, e così, vista la giornata, ho riacceso anche il caminetto, perché comunque iniziava a fare un pochino più di fresco, e per questa serata qui ho deciso di preparare la nostra cecciata, che
non è nient'altro che una vellutata con della pasta e con i ceci. Questa vellutata si prepara con delle patate, carote, sedano e cipolla. Questo è un piatto che preparo di solito durante l'inverno, ci piace veramente tantissimo. Perciò inizio a preparare e a tagliare a pezzetti piccoli la cipolla, il sedano e le carote. In queste giornate qua adoro guardare i nostri pelosetti che si accovacciano al calduccio mentre fuori piove. È come se anche loro rallentassero, come a darci l'esempio che tutto si ferma e godere di queste giornate in totale relax e silenzio. Dovremmo imparare da loro. Inizio a soffriggere le prime verdure, carota, cipolla e sedano con dell'abbondante olio d'oliva. Inizio anche a preparare il mio dado fatto in casa. Prendo anche le patate e utilizzo 4 patate medie che pulisco e taglio a pezzetti. Unisco al soffritto anche loro e adesso aggiungiamo un bel quadrotto di dado fatto in casa. Si può preparare anche il brodo prima, ma ho preferito mettere direttamente il quadrato di dado dentro la pentola e aggiungere dell'acqua calda.
e con una fiamma bassa facciamo cuocere le verdure. Nel frattempo che cuociono le verdure, care amiche, vi mostro come sta avvenendo la giacca e la gonna inizialmente. Per il momento, ecco qua, io adoro questo motivo floreale, non so se a voi piace, ma io lo adoro, lo trovo molto delicato, non è molto invadente come fantasia, ecco. Per il momento diciamo che stiamo iniziando così. Cosa ve ne pare? Sta venendo bene? Una volta tornata in cucina ho controllato le nostre verdure che sono quasi pronte. Una volta cotte le lascio raffreddare un po' sempre dentro in pentola. Questo per me è un piatto molto versatile. Questa vellutata di patate, carote, cipolla e sedano, volendo si può consumare anche da sola oppure si può unire la pasta con i ceci. Nel frattempo io ho scelto di mangiare solo la vellutata, invece per mio marito e mia figlia sto mettendo a cuocere della pasta, 100 grammi basta per due, e nel frattempo, una volta che il composto si è intiepidito, metto tutto in questo bicchiere da frullatore e passo tutte le verdure oramai intiepidite. Una volta frullato tutto, butto nuovamente tutto in pentola e faccio cuocere un po' con i ceci già cotti, ovviamente. Io ho utilizzato quelli in scatola per far prima, ma volendo è capitato di metterli a mollo, però purtroppo quando a volte non si ha tempo, una scatola di ceci già pronta è sempre, fa sempre comodo, ecco. Ma ecco qua la mia vellutata pronta, ci metto sopra anche del formaggio grattugiato ed è veramente buonissima. Nel frattempo inizio a buttare in pentola i ceci
La pasta la faccio arrivare a metà cottura e poi la butto in pentola e faccio continuare a cuocere a fuoco lento. Nel frattempo la mia è già pronta. E nel mentre che lavo un po' di stoviglie, care amiche, anche oggi è tutto da casetta. Spero che il video vi sia piaciuto. Grazie di cuore per essere state anche oggi qui insieme a noi. Grazie per tutti i commenti bellissimi che riceviamo ogni volta. Grazie di cuore davvero. Rinnovo il nostro appuntamento sempre per venerdì prossimo. Nel mentre vi mostrerò come finiamo questo piatto, che è veramente molto ma molto buono. E in queste giornate ancora non primaverili è un piatto veramente che scalda e soprattutto molto semplice. Semplice come la vita di campagna. Io sono andata un po' avanti con la cottura della pasta e quindi ho versato tutto direttamente in pentola, ma volendo, come ho detto, io di solito arrivo a metà cottura e faccio cuocere ancora per un po' a fuoco lento, aggiungendo di tanto in tanto qualche gocciolina d'acqua. Fatemi sapere nei commenti se ripetete questo piatto, ve lo consiglio perché è veramente molto molto buono. Ciao ciao a tutti, un abbraccio forte forte.